Vai Giuseppe, forza! Mantieni! Mantieni, forza! Respira! Vai Giuseppe! Vai Giuseppe! Ma si chiama pure quell'altro Giuseppe, ma non lo sa, eh! Vai Giuseppe! Alza, alza! Dai, dai! Cavolo! Dai! Grande! Eh Giuseppe! Non ci ha segnato il tuo punto però, eh! Ci sta segnando? Ci ha chiamato un cazzo in pace! Esci! Esci! Dai! Dai! Esci! Dai! Dai! Grande! Bello! Dai! Più forte! Vai Giuseppe! Forza! Vai Giuseppe! Vai Giuseppe! Vai Giuseppe! Oh, bravo! Giuseppe! Vai Giuseppe! Forza! Vanno uscire! Forza! Vai! Forza! Vai Giuseppe! Dai! Dai! No cazzo! Cazzo! Dai! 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 Vai Giuseppe! Grazie!